Che cos'è l'amore, chi viva al vento, che sferza il suo lamento sulla viaia del viale del tramonto All'amaca gelata, che ha perso il suo gazebo, guaira la stagione andata all'ombra del lampione San Fusino Che cos'è l'amore, chi viva alla porta, alla guarda rubiera nera e al suo romanzo rosa, che sfoglia senza bosa Che cos'è l'amore? Che cos'è l'amore? I don't really know Grazie a tutti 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 Hi Do you want to go again to the... What's up? I can go again to the... Yeah? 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 Okay? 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 Sì, non è vero. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.